5, 4, 3, 2, 1, go, 50, tossato, sinistra 3 lungatieni, 3 lungatieni, in destra 2, 2, 50, sinistra 5, 50, sinistra 5, 50, attenzione, sinistra 2, subito scendi al bivio in destra 2, 80 a vista, alla pianta sinistra 4, 4 attenzione con l'appoggio qua, in accenno destro, per destra 2 stringe, 2 stringe, 30, sinistra 2 vai, per sinistra 3 vai, in sinistra 2, tieni, subito destra 2, attenzione, sdossa dritto 30, cartello sinistra 3, subito destra 2, subito sinistra 5 vai, 100, sinistra 4 lungatieni, in destra 2, 4 lungatieni dai, destra 2, in sinistra 2 vai, 30, al bivio sinistra 1, attenzione, destra 5 lunga, sinistra 2 gira, destra lascia in, destra 2 lunga gira, destra 2 lunga gira, in sinistra 3, sinistra 3, 50, a fine muro, destra 5, per sinistra 5 doppia, 5 doppia, in destra 5, destra 5, per sinistra 4, per accenno destro, in sinistra 3 dai, sinistra 3 qua, tienila, 100, al bivio destra 2, molta attenzione, bravo, 2, 50, destra 4, dai, 50, destra 4, 50, destra 4, in sinistra 4 tieni, 20, sdossa sinistra, per destra 4, sdossa in destra, 50 destri, sinistra 3, molta attenzione qua, tienila, in destra 4 vai, in sinistra 5, 50, sinistra 5 lunga, in destra 4, molta attenzione, subito tornante destro, subito tornante destro, sinistra 5 lunga, diventa 3, diventa 3, 50, siamo 1 meglio, sdossa in sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, 50, sinistra 5, in destra 4 doppia, diventa 3 la seconda, diventa 3 la seconda, 50, sdossa dritto, subito sinistra 3, subito la 3, in destra 5 doppia, 5 doppia, in sinistra 3, sinistra 3, in destra 3, 50, sinistra 3 tieni qua, attenzione questa che chiude un po', in destra 5, sporca, 80 destri, al pallo sdossa dritto, in accenno sinistro, 50 al muro, sinistra 2, sinistra 2, 50, destra 3 tieni, 3 tieni, 50, ok, destra 2, 2 in sinistra 3, ok, destra 3, sinistra 3 sporca, 3 sporca, attenzione, 50 sconnesso, destra 3 vai, 100, destri sconnessi, array destra 3 tieni, 50, sinistra 3, in sinistra 3 tieni, attenzione, 100, tornante destro leva, tornante destro leva, meglio di 3, sinistra 5 lunga, 100, umido, attenzione, destra 3, destra 3, 50, sinistra 3 vai, 100, 100, destri, attenzione al muro, sinistra 2, umido uscita, 50, stretto in destra 1, attenzione, in sinistra, in destra 2, destra 2, 20, sdossa, sinistra 3 chiude, 3 chiude, 50, occhio che è quella un po' brutta, array di attenzione, destra 3 vai, sporca, 3 vai, sporca, è quella che veniva la stradina, destra 4 lunga, terra pieno, chiude 3, chiude 3 al terra pieno, in sinistra 3 vai, 3 vai, in accenno sinistro in destra 3, piano, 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 terno, destra 3, 30, destra 2, subito sinistra 2, subito sinistra 2, 50, destra 4, 30, sinistra 3, occhio la 3, 30, sinistra 2 gira, 2 gira, attenzione, attenzione, destra 2, destra 2, 20, stossa su sinistra 3, per molta attenzione, destra 3 lunga, è quella un po' brutta, 3 lunga, 50, sinistra 2 tieni, 2 tieni, 30, sinistra 3 lunga, tieni, in destra 2 al bait, in destra 2 al bait, in sinistra 3 lunga, umida, 3 lunga, umida, 50, destra 2 gira, 2 gira questa eh, in attenzione sinistra 2 gira umida, 2 gira umida, in destra 3 vai, 50, destra 2, destra 2, io se scivola qua, 2, 50, sinistra 4 diventa 2, attenzione, 50, alla pianta, sinistra 2 tieni, per destra 3, 2 tieni, per destra 3, 50, destra 4, destra 4, per destra 4 doppia, tieni subito sinistra 2, umido, 2, umido subito, per sinistra 1 al bivio, attenzione, sinistra 1 al bivio, 2 meglio, 50, destra 4, destra 4, per sinistra 4 tieni, e destra 5, e attenzione sinistra 3 tieni sporca, 3 tieni sporca, in destra 4 sudosso, 4 sudosso, 50, con dossi, sinistra 3 occhio, 50, sinistra 5, la casa in sinistra 3 lunga, in 3 lunga, in destra 3 doppia, attenzione, attenzione, 50 sinistri, destra 2 al bivio, 2 al bivio, 50, all'uscita ponte, destra 2, destra 2, sinistra 5, e andiamo in 150, destra 5, 50, destra 5, 50, molta attenzione a bivio, sinistra 1, dai, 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 ok, 80 vista, al muro destra 3 vai, 3 vai, in sinistra 3 doppia, occhio alla doppia, sinistra 3 doppia qua, 80, destra 3 lunga vai, attenzione allo stacco rei diventa 3, allo stacco rei diventa 3, per destra 3 affinerei, 3 affinerei, per sinistra 3 tieni, 3 tieni, in 50 destri, al bivio, sinistra 4 lunga, 4 lunga, chiude al dorso, chiude al dorso, in destra 3 vai, 3 vai da destra, 50, al bivio, destra 1, destra 1, 50, sconnesso in sinistra 4, chiude 3 tieni, in destra 2, destra 2, in accenno sinistro 50, vediamo dai, destra 2, destra 2, in sinistra 2, apre 3 vai, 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 ok.